Musica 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 Ciao Zappa Sei bellissimo Sei un figo Se vuoi uscire con me Sabato sera Ti vengo a prendere io Ho la patente Ciao Guarda che roba Eh Eppure gioia Ma come ti chiami tu? Nello Party? E io dormitiamo Per perdermi se so Che il tuo pensiero piccolo Toccherà le corde Di un respiro Raccontaci un po' com'è questa attesa qua sotto Stenuante Ciao Che ore sono? Sono già le tre e mezza Che ore si auguro? Ciao Checco Ci vediamo dopo Checco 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 Sono una pupazza pazza Tirami su a cantare Ti conosciamo E dalle tre che siamo qui sotto la pioggia Se non ci prendi Aia And Checco Ciao Un caro saluto alle ragazze lì fuori con l'ombrellino bianco Ci vediamo dopo Stavo provando la distorsione quella più adatta Un pezzo come dimmelo Bello tosto insomma Un bel suono Un bel suono Ciao amici dei Modà siamo di nuovo qui a Milano Adesso diamo voce clienti Vodafone Allora ragazzi siamo cariche questa sera Adesso sicuramente Allora possiamo fare un saluto Il Modà I cariatici eh Ciao Checco sei bellissimo Cosa dici se vieni a cena con noi? No Un momento Checco ma dove sei? Oh ti stiamo aspettando qua Dai muoviti esci Allora ragazzi ditemi qual è il Modà che preferite? Checco Checco? Sì Perché Checco? Perché è romantico Ciao Ciao un bacio Allora ragazzi dai raccontateci il vostro amore tramite una canzone dei Modà Qual è stata la canzone dei Modà che vi lega? Eh vive romantici Siamo tanto romantici e il ritornello ci ha unito molto Ciao come ti chiami? Elena Elena è il tuo primo concerto dei Modà? Sì Sei contenta? Sì Qual è la tua canzone preferita? Eccoci qua a guardare le nuvole sul tappeto di fragole Brava ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti